Come mettere il mascara senza sporcarsi? Il trucco per non sporcarsi è semplicissimo. Allora, abbiamo lo specchio frontale, basta semplicemente inclinare bene la testa e in questo modo le nostre ciglia punteranno verso il basso e non andranno a sporcare la nostra palpebra. Quindi come si mette? In questo modo. Un po' di zizzag per andare a distribuire bene il prodotto, quindi su tutto il pelo, zizzag e si tira. Zizzag e si tira per fare la parte esterna la stessa cosa ma portiamo lo scovolino verso l'esterno.